Musica Parlami di quando Mi hai visto per la prima volta Che bucciacchione Ogni giorno in Italia Milioni di uomini Rischiano la vita Per cercare di guardare davanti Una tipa che da dietro Sembrerebbe buona Ciao Beggio Mannaggia chi da morta C'è si brutta E faccio il messaggio Oddio Mena Scemo un tisate Che è un tisate A Gallipoli A Zuppati Dove? A Zuppati a Gallipoli Mena Per io Tisate A Zuppati